Un cantiere navale e un imprenditore che invece di navigare hanno fatto acqua da tutte le parti. È l'immagine che restituisce l'indagine della Guardia di Finanza di Trieste che ha portato alla luce un buco da oltre 8 milioni di euro e al sequestro di beni e disponibilità per circa mezzo milione. Al centro della vicenda è una società con sede legale a Palermo ma attiva stabilmente in subappalto in Friuli Venezia Giulia, nell'orbita di un operatore della cantieristica del capoluogo giuliano. Secondo gli investigatori coordinati dalla Procura di Palermo, l'azienda, parte di un gruppo con un giro d'affari superiore a 6 milioni di euro, è stata dichiarata in liquidazione giudiziale a causa di un indebitamento crescente e ormai fuori controllo. Ma il collasso non è stato soltanto il risultato di cattiva gestione. Le indagini hanno documentato un vero e proprio disegno fraudolento orchestrato dall'amministratore socio unico. Per anni sarebbero stati falsificati i bilanci societari con lo scopo di nascondere il dissesto e guadagnare tempo, mentre nel frattempo venivano distratte somme ingenti dalle casse aziendali. Denaro dirottato su conti personali o speso per fini privati, viaggi, concerti, resort di lusso, monili e orologi di marca. Tutto a discapito dei creditori e dei dipendenti, molti dei quali trasferitisi da altre regioni, rimasti senza le retribuzioni dovute nonostante turni di lavoro lontani da casa. La mala gestione ha gonfiato il passivo fino a superare gli 8 milioni, aprendo la strada a un procedimento per bancarotta fraudolenta patrimoniale e sottrazione fraudolenta al pagamento delle imposte. Condotte che non solo hanno danneggiato lo Stato e i fornitori, ma che hanno minato le regole del mercato, penalizzando le imprese sane e chi lavora nel rispetto della legalità. Le perquisizioni condotte a Trieste e Palermo hanno consentito di rintracciare beni aggredibili riconducibili all'imprenditore, sottoposti a sequestro insieme a disponibilità finanziarie per circa 500.000 euro. L'uomo è stato denunciato e la sua posizione è ora all'esame della magistratura, fermo restando il principio di innocenza fino a eventuale sentenza definitiva.